Bruna il cibo, agli angoli degli occhi, sotto pigrizi amiche, prepara a morte lo stancine. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli e senta come sempre. Cambia, se non adesso a morse. Alla di ora nasce il pensiero, e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corticcia vecchia e inutile.